I funghetti. Eh sì ma la zona. Norco Dio la zona i funghetti. Dritti por dritti. Parola. Ah la zona. Arriviamo arriviamo. Eh sì. Eh le bende non te ne fai un cazzo. Cagliocca a posto. Dio cazzo è andato per il cazzo. Qua. Visto visto. Ed c'è 3 2. No. 3 2 1. BAM. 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 Trappanato. Trappanato. Red shot di fida. BAM BAM. Qui è un due dove va. Come questo cazzo di cieco. Comunque è arrivato. Aspetta che registro.